Anche se dopo un po' di tempo sei rinato coglione e la tua sorella ti ha detto coglione a scuola coglione poi per il bullo coglione per la tua fidanzata riccione per la tua moglie riccione riccione per il tuo corpo riccugionito a calcio riccione alle feste riccio per lui riccione per te coglione per lui amoglio per lui capoicchio per lei papà incugnito papà bastardo ma per noi rimani coglione coglione che mangia merda merda